Ciao a tutti, continuando. Finché non fate quello che ha fatto con la Inghilterra col Brexit, che è usciti dall'Unione Europea, fate parte dell'Unione Europea. Quindi, semmai, fate un piccolo aggiornamento, però conservando le vostre radici, che oltretutto le vostre radici stesse fatta in modo sano, cioè nell'epoca dell'Imperio Romano e non del fascismo. E cosa faceva? Manteniamo le nostre radici, manteniamo le nostre tradizioni, impariamo ciò che è bene degli altri e a limiti per riuscire ad andare meglio tutti quanti facciamo piccoli aggiornamenti. E questo è il messaggio delle vostre radici romana. Il fascismo è stato una che sinceramente nessuno vuole vedere, ma non ci vuole un genio per studiare un po' del fascismo, della colonizzazione degli italiani nel famoso Corno dell'Africa, che anche lì in uno dei miei account c'è una playlist che parla su questo. Non ci vuole un genio per capire che Mussolini, essendo un stratega anche lui ha capito che le leggi fasciste in Italia sarebbero molto importanti, ma non perché voi eravate superiori da qualsiasi punto di vista, principalmente quello intellettivo, è perché voi eravate fragili davanti a quel popolo. Se lui permettesse che quel popolo fosse entrato in Italia, avrebbe successo quello che sta succedendo adesso. Perché? Perché dobbiamo sempre partire dal presupposto che voi nascete, in Brasile si dice, in una culla d'oro. Voi nascete in una culla d'oro, voi vi considerate poveri, ma tutto sommato non c'è un italiano che nasca che ha almeno un tetto, insomma, no, non è la povertà quello che voi chiamate povertà, ok? Nei paesi veramente poveri. Quindi siete comunque assistiti da quando siete nati, eccetera, eccetera. Quindi avete tutte le ferramenta. Poi forse questo troppo comfort non vi permette di fare uso delle ferramenta che avete. Mentre quelli popoli là, già nell'epoca della colonizzazione del Corno dell'Africa, hanno combattuto con voi che eravate preparati, armati, diciamo quelli popolo primitivo, comunque ha dato del pano da torcere a voi. Mussolini sicuramente ha intuito quello che è chiarissimo. Aspetta, dobbiamo cercare di evitare che questa gente arrivi da noi, e se arriva dobbiamo mettere dei limiti perché diventano effettivamente più forti. E questa è la stessa teoria che viene già sostenuta da anni per quanto riguarda quello che sta succedendo attualmente e che succederà a livello mondiale. Le grandi nazioni sottostimano i popoli altri, perché il punto è questo: il popolo altro sa vivere nella scarsità, nel limite, nella sopravvivenza, mentre voi fate fatica perché appunto siete nati nella culla d'oro. Quindi in situazioni estreme, anche se loro non hanno la vostra preparazione, ma sono già abituati da quando sono nati ad adattarsi. Se sono sopravvissuti. Giusto. E la scienza, la evoluzione stessa spiega che è vero che i più forti hanno un vantaggio, ma in natura quelli che vincono sono quelli che sanno adattarsi, e la capacità di adattamento dei popoli altri, di quelli popoli che voi sottostimate, è molto maggiore. Quindi, e lì tornando sempre in Italia, tutto va misurato, perché la Meloni riceve tante critiche.
Le grandi nazioni si stanno chiudendo in se stessa con o slogan do torniamo alle tradizioni, difendiamo le nostre radici, che è anche vero. Però la verità nascosta è quella che o loro fanno così o corre-se o rischio di essere, sai, una nuova rivoluzione francese. E non so se il mondo è preparato per una nuova rivoluzione francese a livello globale e se sarebbe un bene. Però, tornando a Santa Paolina, essere per gli altri. La elevazione di amabili visitanier all'onore degli altari rappresenta un avvenimento storico per il Trentino e per tutta la comunità dei fedeli, ma in modo particolare per la grande famiglia dei trentini che oggi si risiedono nel mondo. Madre Paolina sarà la loro santa, la santa degli emigrati trentini. A 9 anni la piccola amabile Visitanier lasciò con la famiglia il paese natale di Vigolo Vataro per il Brasile. I Visitanier si stabilirono nella zona di Santa Catarina, nel sud del paese, dove ben presto nacquero i villaggi che presero il nome dalla terra natia: Nova Trento, Vigolo, Bessanello, Valsugana e eccetera. La storia della futura santa fu la storia dunque di tantissimi trentini che dovettero cercare nel mondo miglior fortuna. È una storia di privazione e spesso di sofferenza, ma anche di tanta speranza e di grande attaccamento alla terra natale, ai valori semplici della famiglia e delle tradizioni coltivata con amore di generazione in generazione. Sarà questo un tratto assolutamente distintivo di Suor Paolina, una vita semplice, emigrata fra gli emigrati, una vita di lavoro e di intenso impegno a favore degli altri. E in questo Suor Paolina rappresenta davvero l'animo più genuino dei figli della nostra terra. Quell'autorismo autentico, quella costante attenzione ai bisogni della gente umile e povera erano e sono tuttora anche fra i caratteri più evidenti dei trentini oggi sparsi nel mondo. Per questo ne siamo certi, la canonizzazione di Madre Paolina è vissuta dalla grande comunità degli emigrati trentini come un evento tutto loro vicino al loro cuore. Noi tutti abbiamo atteso questo giorno con molta trepidazione e con un pensiero commosso a quanti hanno fatto la storia dell'immigrazione trentina, contribuendo in modo decisivo a costruire un futuro diverso e migliore per le nuove generazioni trentine. A loro va il nostro omaggio sincero e commosso nel giorno di Suor Paolina. Allora, mi emoziona perché è incredibile come la vita è magica. Mi spiace tanto chi non riesce a dare valore alla vita, perché la vita è magica. Allora, immaginate, Suor Paolina è nata qua a Trento, giusto? E è finita nel Rio Grande do Sul. Per voi capire com'è importante aprire la testa, aprirsi alle esperienze. Ovviamente vi consiglio per esperienze proprie di modo molto calcolato, però è importante aprirsi. Perché? Allora, io sono del nord-est, ok? Dove ci sono le belle spiagge del Brasile. Che cosa noi sappiamo di quelli del Rio Grande do Sul? Che sono razzisti. E non è una bugia, è vero. È vero perché, allora, allo stesso tempo, per questo che io mi emoziono quando io leggo, e per questo che è importante studiare, è importante conoscere, perché finché anche oggi chiunque non abbia avuto l'opportunità che ho avuto io di vivere fra voi, di vivere in Italia e conoscere la vostra storia,
quelli del Rio Grande do Sul sono praticamente i cattivissimi me per qualsiasi nordestino. Però conoscendovi si capisce che questo vostro razzismo è un retaggio storico, perché i trentini sono italiani. Nella vostra storia cosa abbiamo? Il fascismo. Però allo stesso tempo chi vive qua capisce che effettivamente il Trentino è diviso in due caste. Quella casta molto, ma molto chiusa, dove io sono trentino, i neri sono inferiori, infatti quella casta che viene definita con un segmento anglosassone molto duri, e l'altra casta che è rivolta ai deboli. Santa Paolina sicuramente rappresentava quelli che era rivolta alla classe più debole. Poi ho sempre avuto a che fare con Rio Grande do Sul perché, coincidenza o meno, allora la mia dentista, da quando io ero piccolina fino ai 16 anni più o meno, lei era do Rio Grande do Sul, lei e lui, perché in verità prima era dottor Carlo, che era sempre suo fratello, e che dopo ho cambiato a lei, perché lei aveva, una volta lui non c'era, mi ha fatto, sono stata ricevuta da lei, e ho chiesto dopo che fosse lei, perché lui era molto bravo, ma appunto essendo del Rio Grande do Sul, lui era alto, la sua aveva le ossa belle, quindi quando doveva fare qualcosa era diverso del tocco di lei era più delicata. E questa mia dentista, Eliana, è molto, assim, lei era carinissima, loro erano tutti del Rio Grande do Sul. Lei era carinissima, infatti lei mi ha raccontato, lei che mi ha raccontato delle prime tradizioni, delle festine che si fanno per ricordare le vostre tradizioni lì nel Rio Grande do Sud. Lei era come Santa Paolina, lei non aveva lei e suo fratello non erano persone razziste, assolutamente, però suo marito invece era. Io mi ricordo che una volta loro mi hanno dato un passaggio a casa perché era finito tardi il consulto e loro abitavano più o meno vicino, e ha detto dai ti porto a casa. Il suo marito invece era. E quindi dipende dalla corrente. E poi io mi ricordo anche sempre il mio fidanzatino di università, che il suo papà era militare e lui era do Rio Grande do Sud. E lui mi ha detto, lui mi ha chiesto dopo un po' che eravamo insieme, suo papà aveva anche già conosciuto la mia mamma, lui mi ha detto che la sua nonna aveva detto quando loro sono stati trasferiti nella mia città, ve se non mora né in casa né sposa una nordestina. Perché? Perché i nordestini radice sono così, sono neri. E quindi la vita è talmente magica che mentre io non pensavo in venire in Europa, perché i miei pensieri da giovane erano rivolti agli Stati Uniti, il mio sogno è sempre stato quello di andare agli Stati Uniti, non Europa. Ma la vita ha mischiato, ha fatto una confusione e alla fine sono finita in Italia e per lo più nella città dei Trentini che corrispondono a una bella fetta del Rio Grande do Sud e mi ha dato opportunità di conoscere più dall'interno la cultura vostra e capire che quello che ho già detto anche in altri video, manca il dialogo fra i popoli diversi, perché molti conflitti nascono letteralmente della ignoranza e della mancanza di rispetto. Ignoranza della storia altrui e mancanza di rispetto verso la storia altrui. Come si può risolvere questo? Il famoso perdono. Per questo che Gesù ha detto, perdonati 70 vezes 7, 77 per 7, adesso non mi ricordo, so che c'era il 7. Comunque Gesù ha detto, perdonati tantissime volte, mi sa che era 70 per 7, 490, perdonati tantissime volte. Perché quale storia? Indietro. 7 volte. Se non mi sbaglio era 70 per 7, mio amore.
era, allora, perché il passato non si può cambiare, ok? Però si può imparare del passato. Non si può trasformare una mela in una uva, anche se questo è il desiderio degli alchimisti, fra aspas, sono gli alchimisti che vogliono cambiare la materia. Per il momento, che sappiamo, non è possibile, se è possibile non viene divulgato. Comunque sia, abbiamo la nostra essenza, la nostra natura, la nostra storia. Quello che fa la differenza e che porta alla pace è conoscere, rispettare, perdonare. E come si può fare questo? Tramite il dialogo. Però per avere un dialogo bisogna che ci sia la istruzione. Purtroppo stiamo andando indietro, perché la intelligenza artificiale, che doveva essere un plus per finire con questa torre di Babeli, in verità ci sta dividendo e allontanando di più della capacità di parlare la stessa lingua, perché non ci permette la istruzione, ma l'indottrinamento. Senza parlare del fatto che forse l'intelligenza artificiale si potrà ribellare. Appunto, senza contare questo, perché senza il dialogo e non indottrinamento, il mondo sarà sempre in guerra per un motivo o per l'altro. Mi fermo qua, alla prossima.